...infinita per i grandi segni del Tuo amore profussi nel corso dei secoli sulle generazioni umane che hanno solcato le vie del mare. Per Tua grazia, Signore, i nostri padri che ci casmissero i segreti del navigare ci hanno insegnato a vedere nella immensità delle acque le orme della Tua presenza. E con gli strumenti di questa difficile arte ci hanno consegnato la bussola della fede e il timone della speranza.